Pian piano, ai convincimenti espressi da Monti, si sono associati altri nomi eccellenti, come quello di Sergio Pininfarina, presidente della Confindustria, o di Guido Carli, senatore democristiano e ex governatore di Banca d'Italia, della Banca d'Italia, ex presidente della Confindustria, ex membro, ha preso il suo posto a Monti. Del comitato esecutivo della Fiat ed ex consigliere del comune dell'Argentaria. Carli è attaccato da un altro versante, chiamando in causa l'ingerenza dei politici negli affari delle banche pubbliche e augurandosi che l'industria privata possa procedere all'acquisto. Naturalmente l'argomento di Carli era ineccepibile, ma il governatore Ciampi ha comunque ricordato di essere tanto preoccupato per un banchiere che prende ordini da un padrone industriale, quanto per un banchiere che prende ordini da un partito politico. Nel novembre dell'88 Cesare Romiti è intervenuto nel dibattito esternando la speranza che la legge permetta ai gruppi privati come Gemina, di cui era allora presidente, di investire nelle banche. Poi Romiti si è mostrato dispiaciuto nel vedere che una contrapposizione di idee si è degradata al punto di dubitare dell'indipendenza del giudizio di uomini dell'integrità di Guido Carli e Mario Monti. Ma a che cosa si riferiva Romiti? Si riferiva apparentemente alle presunte malelingue che negli ambienti politici e finanziari suggerivano che le uscite di Carli e Monti fossero in qualche modo funzionali alle posizioni della Fiat. Tutto questo accadeva 9 mesi prima che Carli diventasse il ministro del tesoro nel governo Andreotti. E l'intensità e la delicatezza del dibattito, per non dire la sua importanza, visto che si tratta degli enormi poteri insiti nel controllo di grandi banche, era manifestata dal fatto che la Banca d'Italia, istituto normalmente apolitico e abituato a non lasciarsi coinvolgere nelle polemiche, ha giudicato opportuno rispondere a Romiti in pubblico. Con riferimento alle dichiarazioni rilasciate dal dottor Romiti, la Banca d'Italia ribadisce che nessuna allusione è stata fatta dai dirigenti dell'istituto nei confronti di nessuno di coloro che partecipano al dibattito su banca e industria, tantomeno nei confronti di personalità verso le quali la banca e i suoi esponenti nutrono stima, rispetto e gratitudine. Molto strano questo scambio fra Romiti e l'Istituto di Ciampi, molto particolare. La Banca d'Italia normalmente giudica indegno replicare alla polemica di un manager dell'industria. Non occorre essere un politologo o un dietrologo per capire che c'era in ballo qualcosa di grosso. Ogni dibattito ha però 2 punti di vista e nell'inverno dell'88-89 toccava a persone come il governatore Ciampi, il senatore Guido Rossi e il professor Marco Vitale il compito di richiamare l'attenzione degli interessati sui pericoli di un'abolizione della prassi di separatezza fra banche e imprese. Il governatore, in termini analitici, spiegava che non aveva niente contro le partecipazioni minoritarie in banche, ma che il principio di separatezza fra banca e impresa esiste per evitare conflitti di interesse e distorsione nella gestione delle banche. Più esplicitamente, in un'intervista rilasciata a un giornale straniero, il governatore affermava di voler soltanto seguire la prassi internazionale, secondo la quale in molti paesi avanzati non è permessa all'industria di possedere delle banche e di voler semplicemente mantenere la stessa autorità di regolamentazione e sorveglianza sul sistema bancario garantita ai suoi colleghi delle banche centrali degli Stati Uniti, del Regno Unito o della Francia.
Non sono contro Agnelli, Gardini, De Benedetti e Berlusconi se vogliono comprare quote di minoranza, spiegava Ciampi, ma sono contro l'idea che loro possano acquisire il controllo delle banche per gli eventuali conflitti di interessi che possano nascere in tale situazione. La Banca d'Italia ha poi anche fatto notare che sbagliava chi diceva che la questione delle ricapitalizzazioni è grave e ciò richiede necessariamente denaro dell'industria privata. Nel sistema bancario italiano c'è un eccesso di oltre 20.000 miliardi di capitale con livelli di capitalizzazione in molti casi perfettamente adeguati. Inoltre le banche sottocapitalizzate hanno bisogno di una cifra che si aggira complessivamente intorno ai 3.000 miliardi, certamente disponibili all'interno del sistema bancario stesso. La politica da incoraggiare, come sarebbe poi stato fatto, era quella delle fusioni e delle concentrazioni, di operazioni attraverso le quali banche forti comprassero banche deboli. Marco Vitale, nato esperto finanziario e consulente aziendale, ha poi contestato le argomentazioni di Mario Monti, dicendo che la questione banca e impresa non si può ridurre a una semplice questione di capitale o di ricapitalizzazione. Non è vero che il problema principale delle banche sia quello della sottocapitalizzazione. Ciò che conta è la corretta miscela tra capacità gestionale di produrre flussi finanziari positivi correnti, dimensione adeguata al momento, al settore, know-how, saper fare il proprio mestiere, management, personale competente e motivato, salvaguardia da influenze estranee agli obiettivi propri dell'impresa. E ancora rifiutando l'idea di Monti e di altri che le banche italiane avrebbero bisogno di manager dell'industria. Le tecniche manageriali dell'industria non sono in sé per sé tecniche manageriali appropriate all'impresa banca. Dopo Ciampi e Vitale è toccato ai politici opporsi agli industriali che volevano le banche. Il senatore Guido Rossi, per esempio, ha detto chiaro e tondo che per un'industria mettere capitali nel sistema bancario è uno degli investimenti meno redditizi e non ha altra giustificazione se non quella di rendere le banche ancelle del sistema industriale, mentre per la delicata funzione che svolgono gli istituti di credito hanno bisogno di indipendenza e autonomia maggiori di qualunque altro settore dell'economia. Un altro esempio del dibattito si trova nei commenti di Fabrizio Cecchito, responsabile economico del Partito Socialista, che ha dichiarato ancora più nettamente: noi comprendiamo le preoccupazioni della Banca Centrale in una situazione in cui pochi grandi gruppi imprenditoriali fanno il buono e il cattivo tempo. Una regolazione del rapporto banca-industria rischia di far sorgere un monoblocco di potere, gruppi che controllerebbero interi settori industriali, banche, assicurazioni, giornali. Tante parole, parole volanti. E a che cosa sono servite? Forse a qualcosa. A metà marzo dell'89 il Senato ha approvato un emendamento alla legge antitrust che limita a un massimo del 20% la quota che un gruppo industriale può avere in una banca. E qualunque gruppo industriale che voglia avere fra il 10 e il 20% deve chiedere il permesso alla Banca d'Italia. Sembrava un miracolo, legge fatta, non ancora. Anzitutto non è ancora stata approvata dalla Camera e non lo è al momento in cui scriviamo. Dopo l'approvazione della legge al Senato, la Confindustria, Guido Occhiali e diversi industriali hanno cominciato a sparare, a chiedere modifiche, a sostenere che la formulazione della legge non andava bene. Infine il presidente della Fiat ha suggerito il modello Mediobanca, cioè un controllo collettivo da parte dell'industria, una proposta che, mentre resta nei limiti contenuti nella legge del Senato, riesce comunque ad aggirarla.
E poi c'è un fatto da ricordare che precede tutto. Se al gruppo Agnelli sia al gruppo dei Benedetti hanno già un livello di influenza così profondo negli affari di due grandi banche italiane che si può facilmente dire che ne abbiano il controllo effettivo.